Ciao a tutti e ciotti e benvenuti in questo nuovo episodio di Uncharted Territory 3 Stavolta mi sono ricordato almeno E siamo qui con Stepney e Vegas e siamo pronti ad andare alla conquista del prossimo dungeon Lo scorso dungeon è stato davvero facilissimo, forse perché siamo stati organizzati No, non picciare con la spada, non fai l'idiota Non fai il pakistano, cos'hai detto? Non ha toccato nessuno Ciao ragazzi Eh, visto? Dovemmo ancora salutare, visto? Vergognati Allora, io direi che possiamo usare il trampolino Il trampino Il trampolino creato da me Il trampolino, la latrina Il trampolino Che è pericolosissimo Il pro player è morto così come un pollo Dai, veloce, c'è tutta la roba qua che puoi recuperare Io spero che tu non stia studiando all'università per fare l'architetto perché il tuo trampolino va schifo Ancora? Tu hai i tuoi ponti di merda Abbiamo rotto il ponte per te Siamo qui a perdere il tempo per te E tu non pivore il cazzo Io sto rompendo il ponte per te per non farti morire Ti spari, attento Eeeh, sa solo farlo alle spalle così Dai, andiamo Vieni, sfida noi di nuovo Ancora, madonna mia Sfida di nuovo Che ansia Dai Mlg pro player headshot bitch Vai, andiamo Ma se ti ho preso in un piede, che stai dicendo? Dai, muoviti, cammi Eh, in Skyrim sarebbe sti morto lo stesso Ok, no Può essere, sei l'unico che ha la palla Per di più c'è una palla di ferro, quindi rompi No, c'ero anche io la palla in teoria No, non è vero Allora, avete delle torce? Allora, io sto facendo il rush a distruggere i spawner Sennò qua Io metto delle torce, dai Più tempostiamo, più gente spona E non mi piace Perché c'è del materiale del nether? Oh, di qua si sale C'è una via nascosta C'è una via nascosta di qua Ci sono dei lapislazuli Dei lapislazuli Eeeh Arriva, torcia C'è uno zombie con la spalla incantata Due zombie Sono zombie speciali questi Hanno lo stick incantato Mi levate dal cazzo, madonna Vi mettete sempre davanti Mi levate dal cazzo Madonna mia Ok, in lapislazuli non so se servono a qualcosa Ma nel caso la prendo Ma siete sicuri che questa Andiamo di qui? Questa è la strada giusta? Sì, perché era nascosta Magari è proprio per di qua che si va Presente, con l'esperienza degli scorsi episodi Ok, andiamo Eh, ma pure dall'altro lato C'era questi buchi strani Sì, sì, guarda C'è tipo dungeon Vai, metto delle torce, su, cammina Venite, lasciate con me Perché Vai, vai, vai Venite, tutti e lasciate con me Sono surre power Ho visto stai trappole del cazzo Venite, tutti e lasciate con me Qua c'è della lava Attenti Poner qui Ok, qua dovrebbe essere a posto Qua c'è del fuoco C'è la lana? Te l'ho detto che sono un pro player della madana No, aspetta È del vetro Non è detto che sia la lana Magari è lana C'è un venditore Due venditore Un venditore Non è la lana È un mercato Vabbè, il mercato è buono E nella chest? Ecco Ho rubato gli smeraldi Food and potion trader Ma non sono smeraldi normali Hanno del bonus Sì, servono per trade Per 6,5 ti dà la roba Ma no A casa ne abbiamo, eh Vabbè, ma fa schifo la roba Che ti danno Non è che Accontentatemi Uh, uh, aspetta, aspetta Guarda qui, c'è scritto dig Magari è il checkpoint Che non ha tanto senso Ma per cosa, scusa? Ma forse questa è la strada Per l'altra intersezione La terza Ma no Non ti avrebbe detto dig qua Sì, può essere No, te l'avrebbe detto L'altra parte Per tornare alla seconda Ah, guarda, siamo a casa Ma Figa Ah, beh dai figo Meglio, meglio così Almeno ci abbiamo Tutti questi cazzo di tunnel Del cazzo Ma che cazzo servono? No, vuoi stare vicino ai villageri Ah, vuoi starci vicino? Che vuoi fare? No, perché servono Cambiare Allora Beh, almeno abbiamo scoperto Sta roba Interessante Andiamo Per di là Leva un po' di muro qua Cerca di levare Di fare una scala qua Aspetta, c'è uno zombie qua Che sta morendo male Quindi anche la grave di là Se la togliamo forse troviamo qualcosa Qua dei mucchiotti di grave Oh madonna quanta gente però Ma hanno le spade incantate questi No, sono stick Anche a me Efficiency one Oh, ma mi ha droppato lo stick Fare aspect Anche a me Oh, ma droppano gli smeraldi questi Oh Davvero? Ho droppato uno smeraldo Figo? Ah, no Secondo me spawnano dalla grave C'hai la pala Se a me tipo spawnano da sotto la grave Ci deve essere uno spawn da qualche parte Io ho messo torce Eccolo Sta qua Sta qua Dove? Trovato Ok, allora sono in mezzo alla grave Per forza Ok, l'ho rotto L'ho rotto L'ho rotto Dovrebbe essere uno solo Perché non erano così tanti Dai andiamo Oh, guarda qua Scheletro con un libro incantato No, è un pezzo di clay Che cazzo di armi C'hanno sti cosi Non lo so, ma mi hanno fastidio Perché Attento Quanta cazzo di gente c'è? Beh, almeno uno spawn Oh, non vicini, non vicini Non vicini Ci devastiamo a vicenda poi Mi ha dato il mattone Anche a me Sharpness 1 Fai l'aspect 3 Oh Attento Vegas Sto piando a fuoco Creeper creeper Tento al creeper Eh, sì Ci sono troppi cose Aspettatevi Però sono a fuoco Sono a fuoco Ok Dove sei surri? Eh, mi avete lasciato indietro Mi avete lasciato No, veramente siamo qua No, eh Eh, appunto Mi avete lasciato indietro Madonna con gli arti Guarda lì Allora, mi sa che è difficile Trovare tutti gli spawner qui A parte fatta che sto facendo Tanti di quelli di rally Che madonna Eh, ma ce l'abbiamo in Cutting table Per L'incanti Oddio è spodato su uno schifo Dietro, dietro, dietro Via, via Corri, corri Dove corriamo? Eh, corri Adesso a sinistra Oddio sto per catenare lava Oddio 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 Ero passato di là Prima Corri, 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 corri Corri Lì c'è una cesta Uh, ho paura però No, ci sono i paladin Ci sono i paladin Oddio No, non sono i paladin questi Ah, ok Fa paura però Corrono velocissimo Perché corrono così C'è solo della pietra Che cazzo Oddio Quante cazze sono però Attaccali Vegas Non scappare Non fare il finocchio Vedas Picchia, picchia, picchia Oddio Ma mi avete lasciato qui Steffley Dove sei? Ah, ok Non ti vedevo Ti sto aiutando Ti sto aiutando Ti sto aiutando Ok Dove ste? Sono qua gli spawner Buono, buono Oddio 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 paura Sto per morire C'è una cesta Aspetta, devo mangiare Sono troppi Steffley E bisogna rompere gli spawner Picchia Mi sto picchiando Mi aiutate Sto morendo Due cuori e mezzo Due cuori e mezzo Mi sto per morire Vi sparo un pacco l'arco No Mezzo cuore Non ci credo Mi difendo io Ma che cazzo esci da qua Hai preso assurri No Non l'ho chiuso Sì io quando finisco la spalla Vuoi vedere che cazzo facciamo Quello facciamo Corriamo Non perdo gli spawner Propriamente ci sono anche di nascosti Sto un momento recuperando vita C'è una cesta nascosta Arrivo Devo anche mangiare io Perché Uh c'è un piccone con efficiency 2 e fortuna Magari per il carbone serve questa Ok ma ha droppato qualcosa di buono Tutta roba Degli elmi D'oro Con bonus Non c'è cibo E basta Tutta merda Tutta merda Ok non spawnerò più Ok non spawnerò più Quindi mi sa che ho distrutto tutto Ci siamo Ok ma adesso dove dobbiamo andare Di là Dall'altro lato quindi era la strada Perfetto Abbiamo sbagliato strada Aspettare recupero un po' di vita che Lasciamo di nuovo? Eh aspettare Quando ho tutta la vita si Ma che ce ne facciamo di 7 stick Con aspetto di fuoco Ma che merda Eh non lo so Se vuoi più Ma sono Sono come si dice Con la durabilità infinita Quella magari è la unica cosa buona Eh lo so Per mettere i bonus nel caso Ok è morto Dai avanziamo prima cosa con calma Poi quando ci sono tanti mob Crashiamo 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 Ah là c'è uno spawner eh Io proprio l'arrascio Perché più stiamo qua Vai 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 Ecco mi ha colpito Metto una torcia qui Eh direi che lasciamo Aspettare qua c'è uno spawner Fermi Fermi Attento Attento Ok vai Perfetto Ok dai con calma Allora direi che bisogna andare verso il fiume di lava Non so perché ma Di là Andai a vedere il fiume di lava Attenzione che c'è uno creeper qui eh Attento creeper dietro Creeper dietro Due creeper dietro Ok Io pulisco a sinistra ragazzi Ah che casino Lana ok rush Rush a sinistra Rush a Bello Cazzo Oddio Oddio spawnerlo blaze Oh madonna apri Riesci ad aprire Sì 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 Eh anche per me Oddio No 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 Steppy perché ti chiudi Perché stava morendo Ma fonte sei gatto Corri Corri e salta Ah mi sono chiuso Madonna ho sputato Ho sputato Adosso lo schermo Che schifo Io mi ero portato anche questa Ora si riesce a scavare Perché qua non ci sono Cyberfish Se si fa la provata Ma io farei un trampolino No no non si può Da quella con questi trampolini Eh quello volevo fare No ma a quel punto è meglio andare da sotto E poi si sale Eh come sta facendo Surry Sì Perché? Perché da sotto poi Da sopra ti sparano in blaze Da sotto no Ok non ci sono Cyberfish Quindi questa dovrebbe essere semplice Sì sì io sto andando A un certo punto usciamo Dove sta andando? Scusa sto scavando già io No stai che ci muore Ecco stai ci muore Guarda come ci muore stai Guarda quanta cazzo di gente Mi sta sparando E' bello che ce la fa comunque Madonna che pezzo di merda No Non è che hai aperto Corri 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 Io mi sono chiuso Perché ho paura Che tu abbia aperto Un varco verso di me No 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 Io non ho aperto Un varco Oh c'è un lingotto di ferro Corri Ne hai due ora Ci sono Ne sto andando Ne sto andando Sono tornato a casa Merda merda Tu riapriti sopra la testa E corri Ehm Non ma ero l'unico Doveva morire Sono il primo Non è tornato a casa No io stavo aspettando Su Poi sono tornato E vaffanculo Traumucche Ok Yolo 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 tantissimo Yolo pochissimo Yolo pochissimo Yolo pochissimo È del fuoco No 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 Oddio Oddio Scheletri di merda Ok no Ho tre cuori Ho tre cuori Io leggio Io leggio Liroy Liroy Ma Devo fare Una fila Ma che stai facendo Surry Ci sono Ci sono Sono vivo Sei vivo? Ci sei? Sì sì ci sono E vai Quarta lana della mappa presa Light blue wool Peppery si diverte sempre a fare questi dildo giganti Perché devi mettere la lana Eh La con i dildo Non so perché Vabbè Sono gusti Cosa ti vuoi dire Guarda il trono reale del dildo E nessuno Se mi prendevi morivo Cos'è una vagina gigante E adesso diventerà un dildo Ma il problema Il problema è perché le vagine a Vegas sembrano dildo No perché all'inizio era un dildo Poi è diventata una vagina I discorsi impegnati Madonna ha rotto il cazzo Lui è l'arco Vabbè direi che per questo episodio È tutto Io ringrazio Stepi e Vegas Per aver partecipato a questo episodio E vi aspetto nel prossimo Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti